La schiena va bene la schiena, mi vuoi vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? La schiena va bene la schiena, mi vuole vedere tutto? Grazie. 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 Mi chiede la pistaccia amore, dopo il benno. Porca da bu. Questa c'è parrabia. Tizio, fuma da amore. No, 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 niente fuori. Non ti piace o non è amore? Non è pioggia sì. Senta Fabrizio, quando si scantola la scena. Allentale fuori, quando devi più. No, voleva sapere se quest'anticamera qui c'ha anche il sonoro. Quell'anticamera qua? Sì. Lo mettono dopo sotto. Prima fai la registra di gioco. Dopo in base... C'entra, c'entra, c'entra aiuto. Paga il tattile gioco in quel libro. Sono prove, prove tecniche. Poi tu che pazzo. No, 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 no. Poi tu che pazzo. Poi tu che pazzo. No, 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 no. Ha, ovio? Grazie. Eh? Grazie. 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 Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Ehi! Ehi! No, ma tutti i maschi, i maschi, e lo spaglioso. Ehi, i maschi, i maschi, e lo spaglioso... Ehi! Ecco, mi si, oddio, dico quella cosa, ho anche la moglie che dorme, è profumatissima, pensi che si profuma il bumburin proprio qui, il bumburin la profuma. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie, bravo, è vero un po' a far fatto. Grazie. Grazie mille. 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 Grazie mille.